Uè, grandissima monnezza, e che fatta? Sei andata a Madrid a svolgere le visite mediche di nascosto per la Juventus. Ma tu sei proprio un 71 perfetto, che numero ti andrà alla Juventus? O 71, sì, perché tu sei nome e merda, e sei pure uno grandissimo traditore, perché lo sai benissimo che un giocatore del Napoli non può mai andare a giocare per la Juventus. Tu volevi vincere qualcosa di importante, qualche scudetto, la Champions. E invece stanno tante squadre dove poter vincere qualcosa di importante. Perché proprio la Juventus? Ne, grandissima monnezza, traditore, 71, non lo so quale aggettività già più, ma ce ne stanno parecchi. È solo che risulterò volgare e non voglio essere volgare. Voglio essere sempre un signore a confronto a te, capito? Perché popolo napoletano in confronto a te è un signore, ti abbiamo trattato come un signore, come un idolo, eri l'idolo della folla. Hai cantato sotto la curva difendo la città e che fatto? Poi te ne sei andato alla Juventus. E mi ha accattato pure la statuetta e nel mese di ottobre ha detto ma mi ha accattato la statuetta qua è il mio idolo, sta segnando tantissimi gol, lo ama tutto a Napoli. Ha detto e secondo te non mi ha accattato la statuetta di Guain? Addio, sta scritto pure un nome tuo a rete, ma io di questa statuetta già so che non c'è a fare. Appena venga a Torino, perché sempre ci sarà l'occasione che verrò a Torino, e venga a Brecocco partite per esempio Juventus-Napoli, ma sono capace di scendere in te spogliato e che questa statuetta già so c'è la mettere. Non lo dico nel video perché risulterò volgare, però parecchi di voi che mi stanno guardando già hanno capito che questa statuetta dove ce la mettere a carissimo Higuain. Ne, grandissima monnezza.